Musica Non è che c'ho l'ansia di tornare a casa Finchè si rimane Che preambolo devo fa? Non ho troppa age sul field che mi trovo ad affrontare Che ne so del 5% In un field facile Torniamo di super duri C'ho l'ansia Che ha preso asso e K runner runner Ci può stare quello lì Però C'ho l'ansia Da circa almeno 9 mesi Non di più Io direi di giocare un po' Si può tranquillamente fare C'ho l'ansia di C'ho l'ansia di C'ho l'ansia di C'ho l'ansia di